Settore ittico in pressing per i diritti esclusivi di pesca. Per la prima volta dopo 30 anni, grazie al prefetto De Luca, i pescatori del Delta potrebbero ottenere l'uso continuato delle lagune per 15 anni. Interviene il prefetto di Rovigo, Maddalena De Luca, sulla questione pesca. Il consorzio pescatori del Polesine rischia di perdere i diritti esclusivi sull'utilizzo dei 6.000 ettari dedicati alla coltivazione dei molluschi. Stiamo parlando di un comparto da 60 milioni di euro che dà lavoro ad oltre 1.500 persone. Dal 1991 la provincia di Rovigo rinnova la concessione al consorzio per 3 anni, un tempo troppo breve per i pescatori per poter programmare investimenti a lungo termine. Ogni anno vi spende 1,5 miliardi. Lo Stato non riuscirebbe a garantire una copertura ed un controllo così intenso. Sono convinto che riusciremo a sfondare anche questa questione. Teniamo presente che il Polesine e la provincia di Rovigo è l'unica realtà italiana che rivendica, che ha la possibilità di esercitare i diritti esclusivi di pesca. Ma quest'anno un fatto ha sconvolto tutto. La provincia ha ricevuto una diffida che impone all'ente di assegnare i diritti esclusivi di pesca tramite bando pubblico, con la possibilità che se li aggiudichi un gestore esterno al Polesine. Il settore fa gola a molti, qui ci sono le cozze DOP e si producono vongole che vengono esportate in tutto il mondo. L'ente non ha potuto che revocare la delibera e prorogare i diritti al consorzio per 7 mesi, tempo massimo concesso, cercando nel frattempo di trovare una strada alternativa. Noi ci siamo presi un tempo abbastanza lungo, ma sempre vedendo di poter interloquire direttamente con il governo su questo, con il ministro e con l'avvocatura. Non posso fare previsioni, ma sono convinto che nell'arco di qualche mese si potrebbe dipanare la questione. E se non si riuscisse? Beh, intanto lavoriamo perché si riesca, poi io ripeto, sono ottimista, se non fossi ottimista non avrei accettato di fare il presidente della provincia e né tantomeno il sindaco. So che ci sono delle difficoltà, ma io sono nell'immaginario collettivo considerato il sindaco della felicità. Diciamo che per la proprietà transitiva lo porto anche al Presidente e vorrei rendere felice, se è possibile, le genti del Delta. Tutti d'accordo, quindi i pescatori del Delta vanno salvaguardati e con loro anche il prefetto di Rovigo, Maddalena De Luca, che al tavolo di confronto ha illustrato la sua soluzione. Seguendo la linea della legge finanziaria del 2019, la De Luca ha proposto di istituire il rinnovo automatico delle concessioni per 15 anni, in quanto il consorzio rappresenta l'unico soggetto titolato a gestire le lagune. Gli organi ora sono in contatto con il governo, ci sono 7 mesi di tempo per salvare la pesca polesana.